insegnato, Michele, voglio imparare una manata di stelle. Diego Isiega por ahí, mira que va a ser el merendí. ¿Qué es el copión? Mira que se echaba la mesa. Exacto, el merendí. Norvegesi. Norvegia. Sotto del Norvegesi è una crisi. Settimana, sti 10 giorni qua ne stai tanti. Il campeggio a Baba Inca e Stoppa. Ehi! Ma mi così, dai! Ok! Adesso voglio morire! Vado, andiamo! Va bene! Puta! Va bene! Oh, che voice! Che voice! Che gira, c'è che roba di vedere! Se ti discarichi il radio, eh! Pazzesco! Sì! Essa é a fonte do suspiro, cara. Mãe. Mãe. A ponte aqui em cima que é do suspiro. Não, Arthur. Esta noite não é bonita porque é fresco. Vale. Ah, não é bonito? Não, é fresco. É fresco? Ah. Tu vienes de Brasil, é muito calor. Muito calor, ah, sim. Que é muito quente. É bueno. É bueno. Ponte do suspiro. Sim, a ponte do suspiro. E Casanova si scappò della prigione, non questa che è la prigione más grande. Dentro del Palazzo Ducal tiene una parte di prigione. Casanova scappò di questo. Ah, ok.